Strade ridotte a un colabrodo, rattoppi ovunque e una situazione invariata da mesi. Dopo le segnalazioni dei nostri telespettatori sullo stato pietoso in cui versano le strade di Cismon, siamo andati dal sindaco e gli abbiamo fatto vedere i video. Ecco che cosa ci ha risposto. Innanzitutto i cittadini hanno ragione a lamentarsi, ma è una situazione che va avanti da tempo, ma ha delle ragioni che ahimè sono oggettive e quindi sono da collegarsi in parte ovviamente ai lavori di esecuzione di ETA per la fognatura, ma in parte poi a quello che è accaduto con i due bombardei, in particolare con il primo. ETRA era pronta a intervenire, ma era necessario anche definire un nuovo accordo per tirare a lucido le strade. Ietta era pronta ad asfaltare, ma noi l'abbiamo fermata perché, diciamo, un'asfaltatura come da appalto sarebbe stata insufficiente per risistemare la strada nelle condizioni in cui merita di essere. Ecco quindi la natura del nuovo accordo con ETRA. Abbiamo in questi giorni definito un accordo con ETA che comporta un aumento di costi per ETA, che comunque ci consente di mettere un binder da 7 centimetri, quindi con metà del maggior costo a carico di ETA e metà a carico del comune. L'intervento, che si concluderà entro poche settimane, sarà l'occasione anche per altre operazioni. In questa occasione andremo anche a sistemare delle problematiche che ci sono in via Callicello, dove si scarica troppa acqua sulla piazza di Cismon, tant'è che addirittura c'erano state delle grondaie, insomma, in cui l'acqua saliva. È un intervento ulteriore di altri 100.000 euro, questo per dire, insomma, che per sistemare tutto il comune di Valbrenta investe ulteriori 150.000 euro. E interventi di questo tipo in un accordo quadro con ETA saranno effettuati anche su Vastagna per la sistemazione della scalinata per ulteriori circa 80.000 euro e per la sistemazione della zona di Sasso Stefani, che è un bel borgo che ha delle necessità di sistemazione.